Eccoci qua, allora, il nostro primo approfondimento, vi presento il nostro ospite, abbiamo qui con noi il dottor Diego Ponzin, grazie di essere venuto, che è Buonasera. direttore sanitario Fondazione Banca degli Occhi del Veneto ETS, nonché medico oculista, così anche una competenza specifica. Parleremo con il nostro esperto della Fondazione Banca degli Occhi, parleremo di donazioni anche di cornee, l'importanza delle donazioni, di patologie degenerative anche gravi per le quali è richiesto il trapianto e soprattutto il ruolo che ha la Fondazione, perché forse a non tutti è nota e conosciuta, ha degli ambiti molto particolari ed è molto importante tra l'altro. E allora, numeri anche significativi perché abbiamo cornee raccolte nel 2023, un aumento del 13%, 6.659, un record mai raggiunto. Cosa possiamo dire allora della Fondazione, direttore? La Fondazione, che ormai è diventata ente del terzo settore alla luce della normativa più recente, è un'organizzazione che è stata, pensata da un pioniere del trapianto di cornea, il professor Rama, che ha lavorato a Mestre fino al 1996 ed è stata poi creata dalla Regione del Veneto per tentare di risolvere il problema dei tempi di attesa per un trapianto di cornea. Sostanzialmente il trapianto è un tipo di medicina molto particolare perché la pillola non la si può costruire, la pillola, la terapia viene da una donazione, da un dono di organi o di tessuti. La cornea è un tessuto, ci sono malattie corneali che portano alla cecità, le malattie congenite sono molto rare fortunatamente, sono malattie prevalentemente che interessano o una popolazione giovane o una popolazione anziana. La cornea è una lente, è la parte più anteriore dell'occhio. Se una malattia rovina la trasparenza della cornea oppure la sua curvatura, basta pensare quindi a una lente che diventa o storta o opaca, ci sono malattie che sono irreversibili e solo con un trapianto oggi riusciamo a restituire la vista. Però se il trapianto si fa ci sono risultati eccellenti, tempi di recupero brevi e quindi la qualità della vita può tornare a livelli molto alti. Allora, cerchiamo di capire quali sono le patologie, in modo che anche i nostri telespettatori si mettano un po' nella situazione. Quali sono le patologie per le quali diventa necessario e indispensabile effettuare un trapianto o fattibile effettuare un trapianto e in quali tipologie di pazienti, anche per età? Sì, è una domanda abbastanza interessante. Allora, in Italia, diciamo così, metà dei trapianti, forse qualcosa di più, si fa per una patologia genetica che è il cheratocono, che insomma è relativamente nota, è ancora classificata come malattia rara, giustamente peraltro perché ha un'incidenza non alta nella popolazione, però è anche intuibile, non è raro incontrare pazienti con il cheratocono perché non è una patologia che porta a morte, non è una patologia che compromette la durata della vita, quindi i casi si accumulano. Ecco. Ed è una patologia che viene trattata brillantemente anche con nuove soluzioni di trapianto, anche se oggi abbiamo finalmente da un po' di anni anche una terapia che rallenta o addirittura ferma l'evoluzione della malattia. Perché è degenerativa? Nel senso di progressiva, sì, assolutamente. No. Che cosa comporta? Qual è la sintomatologia? Inizialmente, allora, è una patologia interessante, se vogliamo, si manifesta in adolescenza. Quindi in giovane età. In giovane età, ed è questo che rende importante il suo riconoscimento precoce per poterla seguire e trattare meglio. Si manifesta apparentemente inizialmente con un astigmatismo, insomma con un calo della vista che interessa un occhio più di un altro, perché tutte le malattie genetiche degli occhi sono asimmetriche, hanno diverse velocità, diciamo così, nei due occhi. Normalmente quindi cosa succede? Succede che il ragazzo viene accompagnato dai genitori
ha una visita e sta allo specialista a intuire che quello che vede non è un astigmatismo, diciamo così, classico, normale, ma è un astigmatismo patologico. Può essere diagnosticato quindi abbastanza facilmente? Sì, abbastanza, sì, ormai abbiamo esperienza e anche tecnologie che ci permettono di rivelarlo molto presto. Ecco. A quel punto si fanno delle terapie, si disegna intanto un follow-up, un percorso, si vede se è una forma progressiva, perché ci sono anche forme che si presentano ma poi non progrediscono. In quel caso può essere corretto, si interviene lo stesso? No, in quel caso semplicemente si usano occhiali o lenti a contatto. Molto spesso lenti a contatto perché il keratocono deforma la cornea e quindi un occhiale non è capace di correggere in modo adeguato, serve una lente a contatto. Se ci sono segni di progressione si può fare un trattamento che si chiama cross-linking. Se o nonostante il cross-linking oppure la progressione è stata troppo rapida, troppo tumultuosa, serve un trapianto. A quel punto c'è una forma di trapianto straordinaria che si fa che dal 2003-2005 ha preso piede e anche in Italia si pratica molto, non si sostituisce più tutta la cornea ma solo lo strato malato, che è lo strato, diciamo così, esterno. È un intervento straordinario perché lascia il bulbo chiuso, ha delle percentuali di rigetto che sono bassissime e delle percentuali di successo molto alte. Quindi quando è stato fatto questo salto di qualità? È stato fatto, il vero salto di qualità è stato fatto nel 2003, pensi lei, grazie all'idea. C'erano già prima i primi tentativi, ma è stato un arabo ad avere un'idea incredibile per isolare in modo sicuro la cornea malata rispetto a quella sana che doveva rimanere lì. Adesso cerco di dirla in modo molto semplice. Un certo Anwar nel 2003 ha pubblicato una cosa e le buone idee poi si diffondono in men che non si dica, in pochi anni è diventata virale, proprio tanto per Quindi mancava quell'idea, quel suggerimento o anche l'aspetto della tecnologia? Mancava proprio l'idea, perché è un intervento pressoché totalmente manuale, quindi mancava proprio quell'elemento. Il piccolo passaggio per renderlo, perché la chirurgia, diciamo, funziona bene e si diffonde bene quando è ben standardizzabile, certo. Quando un intervento diventa fatto di passaggi concreti, ripetibili e quindi gli specialisti lo apprendono con facilità, i risultati diventano prevedibili, se no si entra in una chirurgia difficile che praticano in pochi, insomma che fa fatica a estendersi. Ecco. Questo tipo di chirurgia ormai risponde, questo tipo di trapianti risponde per quasi metà dei trapianti che si fanno in Italia. Sì, il keratocono. Lei dice in Italia, perché? Perché all'estero non funziona allo stesso modo? No, funziona più o meno nello stesso modo. Ci sono poi degli atteggiamenti terapeutici diversi, per esempio negli Stati Uniti certi interventi si fanno meno, nel nord Europa se ne fanno degli altri. Direi che in Italia siamo messi molto bene perché questo effettivamente è un intervento che va bene, che porta dei risultati. Questo è un intervento eccezionale che va bene, ha cambiato completamente le prospettive di qualità del trapianto e anche di durata, perché sostanzialmente è un intervento che quando va a successo dura tutta la vita. E se si fa un intervento in una persona giovane capisce che l'aspettativa di vita è molto lunga e quindi il trapianto deve durare decadi, insomma, quindi senza ripercussioni, però con una cornea nuova. Con una cornea di un donatore. E qua insomma cadiamo sull'importanza delle donazioni e il fatto che il Veneto è una regione che ha una buona tradizione di trapianto, direi ottima, direi eccellente, perché ha una buona tradizione di donazioni, cioè in Veneto si fanno tanti trapianti perché ci sono le donazioni e dove si fanno tante cose, le esperienze sono le migliori. Certo, infatti questo è forse anche un nodo cruciale della questione. Assolutamente. Avere tanta disponibilità di persone che ci credono e che fanno spontaneamente questa donazione
l'esporto della cornea avviene post mortem? Sì, avviene dopo una diagnosi di morte che quasi sempre si fa con criteri cardiaci, cioè il donatore di cornea, 9 donatori di cornea su 10 sono donatori che donano solo le cornee, ed è un intervento che si fa, il prelievo si fa in una saletta diciamo vicina all'obitorio, ecco, quindi in una salma che ha il cuore fermo, insomma, ecco. Certo. L'età per il donatore? L'età, allora, premesso che non esisterebbe un limite superiore, però, e questo è vero per tutti i tessuti, non solo per la cornea, più in là siamo con gli anni e più le nostre caratteristiche biologiche, diciamo, diventano meno brillanti. Ecco. Quindi per una serie di ragioni noi raccogliamo donazioni fino agli 80 anni. Ecco. Perché? Perché diciamo, poi i familiari, in Veneto c'è molta consapevolezza, no? E molti familiari ci chiedono cosa è successo. Noi ovviamente non possiamo dare dati, donatore, ricevente, insomma c'è un rispetto assoluto, c'è una tutela dei dati personali che è totale, però anche per un senso etico, insomma, dobbiamo dire la donazione è andata bene, è stato fatto un trapianto, 2 trapianti, insomma le cose vanno bene, eccetera. Ed è un po' frustrante per chi dona invece sapere che i tessuti non sono stati utilizzati. Ecco, cioè, è più bello, ecco. E allora dire tante volte che le cose non sono andate bene non è bello, ecco. E quindi raccogliamo normalmente donazioni fino agli 80 anni, ecco. Perché dopo quell'età la percentuale di tessuti utilizzabili diventa sempre più bassa, ecco. E invece chi può ricevere, fino a che età può essere fatto il trapianto? Il trapianto può essere fatto quando uno ha bisogno, perché ormai pensi lei che le nuove tipologie di trapianto si fanno in anestesia locale, quindi non c'è neanche un impatto, capito? Ecco, quindi noi abbiamo riceventi che hanno età impegnative. Cioè vuol dire tipo? Beh, insomma, ultra novantenni. Addirittura? Sì. Mia. Sì. Ma chi è in buona salute oggi è esigente e ci vuole vedere. Certo, no, ma altrimenti si crea anche quindi se ha un problema di cornea chiede che sia risolto. Però le diceva che in genere il keratocono nella fattispecie si manifesta in giovane età. Sì. Potrebbe anche manifestarsi successivamente? No. Sono altre le patologie? Sono altre le patologie, sì. Esiste una fascia. Allora, chi ha il keratocono normalmente, se deve subire un trapianto, lo subisce fra i 30 e i 40 anni. Quella è l'età in cui... Ecco. Mentre invece c'è un gruppo di malati di cornea che viene operato, diciamo, dai 65 anni in su. Ecco. E questo riguarda malattie degenerative di altra natura o anche una malattia genetica non tanto nota, ma abbastanza diffusa, che si chiama distrofia di Fuchs, che è una malattia subdola perché riguarda lo strato profondo della cornea, quindi uno può averla ma non sa di averla perché non è che dia sintomi. Ecco. Non dà sintomi? Non dà sintomi se non quando è bella manifesta. Ecco. E a quel punto che sintomi ci sono? Beh, a quel punto, diciamo classicamente, come in tutte le malattie, uno comincia a vederci male. Male più che poco, che è diverso. Quindi non lo so, per esempio chi ha la distrofia di Fuchs nota che alla sera ha una vista disturbata, guidare, i fari delle macchine gli danno molto fastidio, gli sembra di vedere come dietro a un vetro bagnato, cose di questo genere. Poi con la Fuchs normalmente arriva prima anche la cataratta e quindi vede i contorni poco definiti, vede male i colori, vede il mondo un po' spento. Ecco. Però se viene prima la cataratta, gli viene la cataratta, viene operato di cataratta? Beh, dipende, sta facendo domande difficili, dipende. Allora, torniamo alla Fuchs. Se la Fuchs poi si manifesta, uno comincia a vedere nebbia, di mattina vede nebbia. All'inizio la nebbia si risolve durante il giorno, per ragioni che sono complicate da spiegare. Certo.
e poi invece la nebbia non va più via. Ecco, quello si chiama scompenso corneale, quindi la cornea non ce la fa più, certo. diciamo, bisogna cambiarla. Ecco. Spesso questi malati, oggi che è possibile fare cose molto sofisticate, vanno incontro nello stesso intervento a trapianto e intervento di cataratta, insieme. che è la cosa più conveniente da fare. Aspetti che io do per scontate delle cose che magari i nostri telespettatori non tutti lo sanno. Che la cataratta, ce ne spieghi lei? Beh, la cataratta diciamo che è frequentissima, che è un problemino correlato all'età, siccome oggi insomma per lo più sì, certo, ci sono cataratte traumatiche, cataratte congenite, ma sono poche. La cataratta normalmente, quella che conosciamo, è la cataratta senile. Credo sia l'intervento chirurgico più eseguito in Italia, mi pare se ne facciano 600.000 all'anno in Italia. Tant'è che è anche uno dei problemoni che abbiamo per i tempi di attesa, perché siamo abbastanza ingolfati. La cataratta è un problema che riguarda la seconda lente dell'occhio. L'occhio ha due lenti importanti, una è la cornea, che è esterna. Certo. Il cristallino invece è dentro l'occhio ed è la seconda lente, diciamo, importante dell'occhio. Il cristallino diventa opaco con l'età, è come se si consumasse, poverino, con gli anni. E a quel punto c'è un intervento brillante che prevede di asportare, diciamo così, il nucleo di questa lente e metterci al suo posto una piccola protesi, che è la lentina artificiale. Che poi si assorbe nell'occhio in qualche modo, cioè nel senso che viene inglobata dentro, insomma si usa chirurgicamente una strategia per cui si lascia il guscio, lei pensi a un uovo, si tira via l'interno dell'uovo, si lascia il guscio e dentro al guscio metto la lente artificiale, quella nuova, bella, trasparente. Se ho anche un problema della cornea posso anche sistemare la cornea contemporaneamente, così risparmio a quell'occhio un trauma. Sì. Ecco, concentro tutto in un unico intervento e questo è molto vantaggioso e con le tecniche nuove dà bei risultati, insomma. Ma nella diagnostica normale delle persone che possono accusare, adesso lei ha descritto dei sintomi, magari tanti dicono Dio c'ho questo, non c'ho quest'altro, e cominciano a guardare su internet. Ecco, quello è un errore clamoroso che raccomando a tutti di non fare. Io ho una... non lo so se dirla così in televisione, io a quelli che arrivano ultra, diciamo, preparati da internet do sempre da leggere Tre uomini in barca. Perché in Tre uomini in barca c'è uno che si compra un'enciclopedia medica, è un po' ipocondriaco, e fa questo errore clamoroso di comprarsi un'enciclopedia medica e sfoglia e scopre di avere tutte le malattie, tutte, tranne una, il ginocchio della lavandaia, una rara forma di artrosi che prendeva le lavandaie quando... Allora io dico, leggetevi Tre uomini in barca, cioè, state attenti a sfogliare. Purtroppo nel web si trova qualcosa da comprare, cioè nel web ci vogliono vendere qualcosa anche nei campi di salute, oppure si trovano le esperienze peggiori, perché purtroppo il web è un concentrato di calvari. Ecco. E quindi uno ne esce normalmente spaventato e anche piuttosto arrabbiato, se non addirittura depresso. Quindi io penso che valga la pena interrogare uno specialista invece che cercare da soli nel web. Chiedere a uno specialista. Se si hanno dei dubbi sulla propria salute, si fanno delle domande precise. Ecco, a quel punto il rapporto con lo specialista, quindi la diagnosi, che è molto importante. Nella diagnosi è fattibile riconoscere subito la patologia di Fuchs anziché una banalissima cataratta, oppure ci può essere un dubbio? Perché allora, è un bel punto, questa qua è una buona domanda, perché in medicina, ai noi, ci siamo tutti specializzati e poi ci sono specializzazioni e subspecializzazioni. Ecco, quindi questo bisogna, in campo oculare è abbastanza, diciamo, per esempio nota la relativa separazione che c'è fra chirurghi del segmento anteriore, quindi della parte anteriore dell'occhio, e chirurghi del segmento posteriore, retina, nervo ottico, eccetera.
Fatta questa premessa, però, devo dire che oggi, con le conoscenze che abbiamo oggi e con la preparazione, con la diffusione delle informazioni, è difficile trovare uno specialista che non riconosca una distrofia di Fuchs o che non sappia sospettare un cheratocono, quindi mi sentirei abbastanza, insomma, io giro molto, da una vita giro infatti lei ha modo di contattare i meeting, insomma, esatto, frequento i colleghi, insomma, veramente ci vediamo spesso, abbiamo molte occasioni di incontrarci e oggi c'è molta consapevolezza. No, ma questo è importante, Quindi perché si riallaccia un po' al discorso che facevamo anche prima, no? Dell'affidarsi, dell'essere tranquilli e sereni davanti a uno specialista, un medico, quando parliamo di questo, quando poi parliamo di donazioni di organi, trapianti importanti, le persone hanno un po' di paura, dalla paura poi nasce l'incertezza, l'insicurezza, il nervosismo, eccetera. Torniamo su questi temi, torniamo sull'importanza anche della fondazione della Banca degli Occhi, per capire nel merito anche di cosa si occupa. Restate con noi pochi secondi, andiamo in pubblicità, poi torniamo insieme.